33 feet Pierro Scolazoris L'inglese non è un'opinione Spero che tu sia almeno l'interessivo Se tu commenterai Solo pubblicità mi farai Io faccio i milioni Mentre tu lasci i milioni di dislike Se leggi questo commento sarai fortunato Tanto già sai che commento Ho già eliminato La canzone è proprio brutta Ma va a mangiarti la frutta Abusteroide è un'altra cosa Quello non funziona ugualmente Capisci prima di dire cose Perché vedi acquaferragile Comunque notavano tutti quanti il testo Più o meno il riassunto di questa canzone Dovrebbe essere questo Allora, buona, buona, buona Ciao